Lucertole di porcellana. Sembrano nuove e fuori luogo rispetto a tutta questa vecchia robaccia. Qui c'è stato un incendio, è tutto bruciato. Mi sento ancora molto debole. Faccio fatica a reggermi in piedi. Sean, dove sei, Sean? (9711 Marble Street). Il posto è giusto. Ma cosa dovrei fare in questo immondezzaio? Sul tavolo c'è un GPS. Sei pronto a soffrire per salvare tuo figlio? Hai 5 minuti di tempo per tagliare la falange di una delle tue dita di fronte alla telecamera. Se ci riuscirai, avrai la tua ricompensa. Ti restano ancora 4 minuti e 30 secondi. Devo trovare un oggetto affilato, qualcosa con cui eseguire un taglionetto. Non voglio strapparmi via la carne. Non posso tagliarmi un dito. Non posso, voglio salvare Sean, certo, ma questo... tutto, ma non questo. È una follia. Non posso farlo. Voglio salvare Sean, ma mi rifiuto di farlo. Devo farlo per salvare Sean. Non ho scelta. Ti restano ancora 4 minuti. 5 minuti. Ho 5 minuti per tagliarmi un dito. Devo decidere in fretta. Potrei riuscire a farcela solo prendendo le decisioni giuste. Ci deve essere un modo. Tagliarmi un dito. Non se ne parla.
ancora 3 minuti e 30 secondi. Ti restano ancora 3 minuti. Sotto la scrivania. Non posso tagliarmi un dito. Non posso, voglio salvare Sean, certo, ma questo... tutto, ma non questo. È una follia. Non posso farlo. Voglio salvare Sean, ma mi rifiuto di farlo. Devo farlo per salvare Sean. Non ho scelta. Ti restano ancora 4 minuti. 5 minuti. Ho 5 minuti per tagliarmi un dito. Devo decidere in fretta. Potrei riuscire a farcela solo prendendo le decisioni giuste. Ci deve essere un modo. Tagliarmi un dito
Non se ne parla. Mi sento ancora molto debole. Faccio fatica a reggermi in piedi. Sean, dove sei, Sean? (9711) Marble Street. Il posto è giusto. Ma cosa dovrei fare in questo immondezzaio? Sul tavolo c'è un GPS. Sei pronto a soffrire per salvare tuo figlio? Hai 5 minuti di tempo per tagliare la falange di una delle tue dita di fronte alla telecamera. Se ci riuscirai, avrai la tua ricompensa. Ti restano ancora 4 minuti e 30 secondi. Devo trovare un oggetto affilato, qualcosa con cui eseguire un taglio netto. Non voglio strapparmi via la carne. Ti restano ancora 3 minuti e 30 secondi.
Lucertole di porcellana. Sembrano nuove e fuori luogo rispetto a tutta questa vecchia robaccia. Qui c'è stato un incendio, è tutto bruciato.